A Pescara, in via Tirino, in zona servitissima, proponiamo appartamento di circa 125 metri quadrati, disposto su 2 livelli, ottimamente rifinito, con parquet e climatizzatori, scala di design, in legno massello. Al primo livello, troviamo la zona giorno, dove vi è un ampio e luminoso soggiorno, con cucina a vista, disimpegno e bagno, oltre a balcone. Al secondo livello, nella zona notte, vi sono 2 camere con balcone, bagno e ampio ripostiglio, posto autorecintato e possibilità di acquisto garage.